Sì, sì, sì Dai, dai, dai Mi feci a massare un pollo è no tegota putza che parello nossa che nazare questa merda è lomba è lomba Oh, ma che cosa è questo? Colopo stanno... non! Pagli... Non è che l'ho fatto, non è l'ho detto? Non, credo che l'ho fatto presto. Ah! Oh, sto a f***er! Ah, vamo vedere ora!